Grazie Adesso riproviamo a sederci Facciamo così Allora E' bellissimo Allora Come va? No, non inciampo Ah, ti piace un'occasione Sto bene Sto bene Quindi, va bene? Cioè, come andà? Va bene Questa transizione non è che vi fate male Mamma Allora, sempre con te Ovunque L'armata siciliana Palloncina Vale, uni Dove te li porti significa? No, non significa quello Uniti Puttasti Cosa significa? Dove? Cosa c'è qua dentro? Caramelle Così, così Macchie denti Macchie denti la liquirizia Allora Allora Quindi, va bene Che cos'è? Li leggo, li leggo Leggo tutto Piano piano Leggo quando dico io Quando impugni quel microfono Iniziano Iniziano le emozioni Grazie Ma iniziamo a leggere Vale, ma è possibile Che per vedere Ci dobbiamo sempre Imboscare? Eh, sì Sembrava un po' Quanti anni hai? Chi è che l'ha scritto? Quanti anni hai? E tu? Vabbè, in 17-23 Fate 40 anni in due Quindi va bene Allora, il prossimo brano Io sto prendendo tempo Perché mi sento un po' Giù di voce Non so per quale motivo Abbiamo Teso, abbiamo Abbiamo la tavola Non salto la tavola E l'altra Ah, ora A ricreati Cosa significa? Vieni Sbrigati Spicci No No Che è? Sciali Sciali di ma Ah, ho capito Va bene Allora, il prossimo brano È un brano Nuovo È uscito questa È uscito? Che giorno? Che giorno è uscito? Con te ce l'ho Con te L'Elemora Con te Tu sei Tu sei l'Elemora Del Così di Verso Tour Va bene Quindi quando è uscito? Amami Quando è uscito? 9 marzo 9 marzo No? 9 marzo Ok, è uscito il 9 marzo Io ho inciso la voce guida a novembre L'ho sentita per la prima volta Era del 2010 Non mi ricordo quando Tipo Fine 2010 L'ho inciso e da lì è iniziato tutto il percorso Ma quando te l'ho chiesto? È iniziato tutto il percorso che si chiama Tutto un disco Tutto un tour Tutto un Tutto un Insomma Una grande cosa che si chiama Che si chiama Come si chiama? Così diverso Si chiama? Così diverso Si capito? Si incazzano pure Chi è che la vuole cantare con me? Vabbè allora la canto da solo Piccola Chiara di la mano Amante a questo cielo Togliti Ti do sole e paure che hai Chiudi gli occhi e guardami Nel tuo respiro Anche se il tuo dolore è forte Amami E quando arriva sera Ora sopprendimi Con le tue braccia cercami Amami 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 Io ho cercato una stella, e mi ritrovo con quella più bella, semplicemente... Molto da me! Adesso sono qui, davanti a quel viso che... Mi ha aperto il paradiso, e tutto quel che c'è... E quando arriva sera, non aver paura, pensa a me... Ora sorprendimi, tra le tue braccia e cercami... Amati... Si... Seguimi... No, no... Chi incarna più male pagherà, solo di fronte a me lo capirà... Per un tuo semplice sorriso, io ti offro il paradiso... E tutto quel che c'è... Oh, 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 oh... Ora sorprendimi, tra le tue braccia e cercami... Alla bene... Alla bene... teri me... Alla bene... Alla bene... Alla bene... Grazie!